Ben ritrovati gentili amici e amiche alla visione all'ascolto per quanto riguarda l'informazione su friulitv.net, 10 e 14 per chi ci sta guardando e ascoltando in diretta. Andiamo subito a vedere un po' le ultimissime. Giosuè Ruotolo, l'ex militare riconosciuto colpevole per l'omicidio dei fidanzati nel Palasport di Pordenone nel 2015, dovrà scontare l'ergastolo. La Cassazione ha rigettato ricorso straordinario che era stato presentato per errore di fatto in quanto la condanna sarebbe avvenuta su indizi smentiti da prove. La Cassazione ha anche condannato il ricorrente al pagamento delle spese legali pari a 15.000 euro, chiudendo definitivamente la vicenda giudiziaria. Adesso andiamo a ronchi dei regionali. Si sono concluse le giornate di Aspettando il Festival, evento organizzato dall'Associazione Le Ali delle Notizie di Ronchi dei Regionali con gli appuntamenti itineranti in vista del Festival del Giornalismo in programma sempre nella cittadina del Friuli Zontino dal 14 al 18 giugno prossimi. Gli appuntamenti di Aspettando il Festival si sono tenuti a San Pier di Sonzo, Aquileia, Staranzano, Foglianore di Puglia, San Canzian di Sonzo, Sagrado e Gorizia. Un vero aperitivo di quello che verranno poi trattati nelle 5 giornate del festival. Quest'ultimo proporrà tematiche legate all'attualità o agli anniversari di alcuni fenomeni rilevanti per il mondo del giornalismo, della cultura e per l'evoluzione della società, dell'economia e della politica. Ripetiamo, il festival in programma dal 14 al 18 giugno prossimi. E adesso restiamo in tema culturale, ma andiamo a Udine. Si è tenuta presso la chiesa di San Francesco la presentazione dei lavori di restauro degli affreschi trecenteschi già oggetto di interventi durante il Novecento della parete del transetto raffiguranti l'Annunciazione, la Madonna in trono, San Cristoforo e Cristo in trono. L'opera, del valore di 44.000 euro, è stata finanziata dal Comune di Udine. Presenti all'evento il primo cittadino Pietro Fontanini, l'assessore alla cultura Fabrizio Cigolot, la dottoressa Anna Maria Di Castro della Soprintendenza Archeologica, Belle Arti e Paesaggio del Friuli Venezia Giulia, il professor Cesare Scalon, presidente dell'Istituto Pio Paschini per la storia della Chiesa del Friuli, l'architetto Valentino Fontanini, direttore dei lavori, e la restauratrice Claudia Regazzoni con le sue collaboratrici. E con questa notizia chiudiamo qui questa edizione flash del mattino. Ulteriori news come sempre sul nostro sito friulitv.net. Grazie per la visione e l'ascolto e non resta che augurare a tutti voi un buon proseguimento di giornata. Torna dopo lo stop imposto dalla pandemia la tradizionale fiera dei vini di Corno di Rosazzo. 5 giorni tutti da vivere tra degustazioni, enoturismo, la mitica e unica grigliata come una volta e tanto divertimento. Il tutto all'aria aperta, di giorno e di notte, anche in caso di pioggia. Se sei un vero adoratore di Dio Bacco, a Corno devi andare perché chi beve solo acqua ha un segreto da nascondere. Fiera dei vini a Corno di Rosazzo, ingresso libero. Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti.